Weekend 12-14 dicembre nel Levante genovese, Lucine, mercatini, boschi e focaccia. Il Natale sta bussando forte. Venerdì a Chiavari, shopping di Natale sotto i portici. Regali, luci e quella vocina che dice dai, prendi anche quello. A Lavagna continua il More Jazz Experience, musica che scalda più del vin brûlé. A Sestri Levante, mostra blu inverno, arte e mare che diventano poesia. Sabato, grande mercatino di Natale sotto i portici di Chiavari. Livello tentazioni altissimo. Rapallo festeggia il suo Christmas Festival, pista di pattinaggio e casette di legno super instagrammabili. A Camogli, la notte del pescatore natalizio, teatralità più tradizione uguale combo perfetta. In Val Fontanabuona trekking Sentiero delle Lucine, passeggiata panoramica al tramonto. Orero e Val Graveglia, mercatini rurali, miele e castagne di resistenza. È inverno, ma loro non mollano. Domenica a Santo Stefano d'Aveto, mercatino invernale, magie e atmosfera da film di Natale. A Borzonasca visita all'abbazia di Sant'Andrea con piccoli laboratori artigiani. In Val d'Aveto, passeggiata nel bosco d'inverno. Silenzi, casette in pietra e voglia di trasferirsi lì. Chiavari chiude con Dicembre musica, concerto elegante da ascoltare con il cuore. E ovviamente, focaccia e lungomare. La domenica si chiude così. Per legge non scritta. Weekend completo, mare, borghi, arte, montagne e luci. Il Levante non sbaglia un colpo.